Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, benvenuti alle più grandi previsioni energetiche sin dalla notte dei tempi, il nostro lui, lei, rispettivamente consacrati. E andiamo a vedere quali sono le energie di questa settimana per il nostro divino maschile e divino femminile, energie che sono archetipi interni che coesistono all'interno di noi e con i quali ci troviamo ad avere a che fare durante la giornata, durante la settimana, con le interazioni, con le persone che abbiamo e con ciò che viviamo. Quindi, ragazze mie, ragazzi, io vi ringrazio, mi inchino alla vostra maestria, mi inchino alla vostra saggezza, al vostro amore, a quello che mi fate sentire sempre, costantemente. Sono avvolta da un amore incredibile, infinito, incommensurabile, che mi dà una forza inarrestabile nel perseguire gli obiettivi che la mia anima si è prefissi, che sono quelli del servizio a voi costantemente. Ed è meraviglioso. Affrontiamo tutto con quell'essere impavido che ci contraddistingue, impavidi, con quel coraggio di vedere bellezza ovunque, di vedere la bellezza nell'oscurità più profonda e di istruire con il nostro esempio tutte le persone con le quali veniamo in risonanza e in contatto. Grazie, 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 infinitamente grazie. Grazie anche per tutto quello che mi state scrivendo relativo al video su Magia Pratica 12, grazie sulla mente e sulla formula psichica usata dai grandi sciamani, dagli orfici, che è giunta a noi per poterci liberare e conseguire l'immortalità nel quotidiano, che è la libertà, libertà dalla mente, dai suoi costrutti e dall'esserne vittime. Stiamo facendo un lavoro bellissimo, incredibile, straordinario e lo portiamo avanti con determinazione, nessuno ci ferma, siamo sempre più forti, invincibili e inarrestabili e la nostra famiglia è a sostegno di tutte voi, di tutti voi, in questo percorso straordinario in cui ci teniamo tutti per mano, abbracciate, abbracciati nella libertà, libertà dell'essere, libertà nella bellezza che vi incarna e che possiate ogni giorno sperimentare quella gioia che l'anima vi sussurra all'orecchio, ma che la mente non vi fa sentire. E quindi stiamo qua finché noi possiamo sentire la nostra bellezza, la gioia e l'immortalità. Bellissimo, bellissimo, grazie, grazie, grazie. Allora, no, stavo guardando lui nel frattempo perché mi stavo guardando. Francesca, ma che stai dicendo? Tu non ti preoccupare, tu studia, metti in pratica, zitto, studia tu, shh, zitto, zitto, perché tu fai la parte della mente razionale ogni tanto, capito? Quindi tu devi stare zitto, capito? Ok, cioè tu devi stare al nostro servizio, va bene? Ok. Non è un atto intimidatorio, non ti preoccupare, è inutile che lo dici a Zeus, che poi me lo manda a dire con Hermes. Cioè, non mi interessa a me queste cose, ok? Ok. Allora, oggi mi sento ubriaca. Ubriaca. Profondamente astemia nell'anima, non perché non ho mai voluto sperimentare. Tra l'altro ho avuto un ex compagno che era anche sommelier, quindi potete immaginare che ho provato di tutto, tutti i vini particolari, ma io proprio non riuscivo a ingerire, cioè ci provavo, quindi astemia nelle viscere. Quindi è come se sono fatta di mio, mi sono fatta da sola. Infatti lui diceva, no, no, lei è fatta da sola. Ok, ma meno male, meno male. Vabbè, comunque mi sento ubriaca, ragazzi, stamattina, ragazzi, proprio completamente ubriaca. C'ho un cerchio alla testa meraviglioso, ma ho al lato sinistro che mi accarezza il volto. Partiamo, vediamo come siamo. Abbiamo visto che ci sono grandi EMAO in questa settimana con le previsioni settimanali. Vediamo dal 31 marzo al 6 aprile come partiamo quindi con i nostri grandi archetipi. Allora, voglio metterci oggi per iniziare le carte della Maria Vittoria e delle memorie genealogiche ereditate, però soltanto alcune parti, che sono divise queste carte, non ci sono queste le memorie genealogiche, tutti gli arcani maggiori, e questi come se fossero un po' di arcani minori, no? Voglio vedere un po', che ci dà anche delle indicazioni interessanti. Come ce la giochiamo in questa settimana, tu che mi stai guardando? Come ce la giochiamo? Ora ti faccio vedere io come te la gioco, aspetta.
Allora, vediamo un po', vediamo questa settimana dal 31 marzo al 6 aprile, vediamo. Allora, vediamo. Lo abbiamo lasciato la settimana scorsa, mi sa che era la settimana scorsa, no? 2 settimane fa, non mi ricordo, il tempo non esiste, ragazzi miei, quindi lo abbiamo lasciato un giorno, come le favole, c'era una volta, un giorno, perché anche le favole, no? Il c'era una volta, anche lì, iniziamo a vedere che anche le favole ci dicevano che il tempo non esisteva, ok? Anche se utilizzavano il passato, però c'era una volta e c'è ancora, ci sarà per sempre, quindi l'eterno presente. Vediamo, l'abbiamo lasciato un giorno che era andato in palestra, vi ricordate, settimana scorsa, 2 settimane, è andato in palestra e faceva i bicipiti dicendo Emao, uketamo, Emao, uketamo. Quindi l'abbiamo lasciato un po' così, mentre pronunciava il mantra in palestra. Vediamo un po' come lo troviamo in questa settimana. Vediamo. Una carta per lui, una carta per lei. Benvenute a tutte le ragazze nuove, ragazzi nuovi, mi sono dimenticata di dirlo perché stiamo crescendo a dismisura, è bellissimo. Ragazze mie, studiate, giocate, praticate, studiate, podcast nella nostra scuola iniziatica in cui è il gioco, la leggerezza che portiamo avanti, però la leggerezza la puoi conseguire soltanto se hai un rapporto stabile con le tue profondità, sapete, un rapporto stabile con le mie profondità. Quindi noi scaviamo dentro per fare pulizia e alleggerirci, ecco. Allora, vediamo su di lui, su di lei. Ok, partiamo da qua, no ragazze mie? Ok. Allora, vediamo il nostro maschione come sta in questa settimana. Ah, così sta questo. Dai, così sta questo. Senza freno a mano. Anzi, c'è proprio... Vabbè. Sessualità, così sta questo in questa settimana. Da oggi io vivo la mia sessualità al di fuori dagli schemi familiari. Oh, vai a vivere da solo! Ha deciso di prendersi un monolocale. Ha raggiunto i 65 anni e ha deciso di andare a vivere da solo. È giusto, è giusto. Tra l'altro c'era qualche... Ah sì, carissimo amico Igor Sibaldi, tra l'altro, che conobbi tanto tempo fa, che diceva appunto che la nuova, grandissimo studioso, Igor è un grandissimo studioso di tutte le religioni, grandissimo, grandissimo, che diceva la nuova adolescenza adesso è sui 50 anni. Quindi il tempo si è, capito, spostato, quindi sui 50 anni. Quindi lui è stato, cioè lui diceva, Igor, scusami, intorno ai 52-53 anni si esce dall'adolescenza, secondo uno studio che aveva fatto. 52-53, ecco, lui ne ha 65, ha temporeggiato un po' e ha deciso di andare a vivere da solo per viversi la sua sessualità, solo poi tra l'altro, perché comunque... Quindi, allora, da oggi io vivo la mia sessualità al di fuori degli schemi familiari. Cosa vuol dire? A livello più profondo. Allora, diciamolo a livello fattivo, questa è la settimana in cui lui ci dà dentro, diciamo, cioè nel senso sentirà molto il fuoco della passione, molto erotismo, ci sono dei lui che si sentono molto magnetici, ci proveranno in modo anche, dipende, no? Dal livello di consapevolezza spirituale. C'è chi ci prova con una poesia, come farebbe mio fratello, e mio fratello ve lo farò conoscere comunque in una diretta, non sta qui, sta a Milano e lavora lì, quindi mio fratello è la parte più bella di me, migliore di me, e, tra l'altro è parecchio più piccolo di me e mio fratello è stupendo. Ecco, mio fratello ti corteggia con le poesie. Diciamo che i suoi amici lo prendevano in giro perché non andava mai al sodo, perché lui in una donna vedeva il mondo e quindi era una donna era da scoprire, una donna... Infatti me lo sono scelto come fratello, altrimenti se l'avessi scelto come compagno, addio mondo per me, perché dico sempre mio fratello è la mia controparte maschile. Mio fratello è identico a me, siamo identici. Cioè identici sia di aspetto che di anima. No, lui è migliore di me. Mio fratello è migliore di me.
Mio fratello non conosce proprio, tra l'altro io penso che sia la sua prima incarnazione sulla Terra, l'ho sempre detto, l'ho sempre sostenuto, viene proprio da altri pianeti mio fratello. C'è un'altra cosa, un'altra cosa. Vabbè, a parte questa piccola parentesi familiare, ma noi siamo in famiglia, quindi ci parliamo, no? Dei fratelli di mio padre, Gianni San. Beh, da Gianni San non poteva che uscire, voglio dire, un altro... Mio fratello si chiama Alessandro. Alessandro San, Sandro San, capito? Allora, stavo dicendo che quindi c'è chi corteggia con una poesia, c'è chi corteggia a seconda del livello di consapevolezza spirituale, no? Diciamo che abbiamo dei maschili in questa settimana che sapranno approcciare al loro erotismo nel modo senza condizionamento, va bene? Quindi a seconda del livello di consapevolezza spirituale approcceranno all'altro fuori da sé, approcceranno una persona, una donna, un uomo senza lo schema familiare, perché è lo schema familiare che ci limita, no? Lo schema familiare che ci limita, pensiamo a cosa c'è a livello di cultura sulla sessualità, la Chiesa, cioè pensate che prima, fino a, diciamo a qualche anno fa, no? Si cercavano le vergini, c'è cose proprio assurde, fuori non dalla logica umana, dallo spirito umano, direi. E quindi pensate che noi ci portiamo addosso questi spiriti perturbati dei nostri antenati che hanno dovuto subire tante cose, no? Riguardo la sessualità, ma noi pensiamo di essere liberi, ma non lo siamo, eh? Noi ci stiamo lavorando. Quindi quando la sessualità non è libera, allora viene la perversione, no? Quindi anche la pornografia è una perversione, anche cioè lo dico perché è proprio una, senza giudizio, è proprio come dire, il fatto che siamo stati educastrati nella nostra natura profonda e selvaggia, la pornografia come altre espressioni patologiche di sessualità distorta vengono perché la natura selvaggia è stata occultata da una cultura moralistica. Va bene? Ecco, diciamo che qua ci sono maschili che si risvegliano a un sentire profondo in cui corpo e anima sono uniti. E allora non è quello che fai che fa la differenza, ma come lo fai. Cioè, tu puoi fare anche l'amore nel bagno di un aereo, nel bagno di un bar e metterci il cuore. Non è quello che fai, ma come lo fai. È la coscienza di chi opera che determina la qualità dell'atto, di qualsiasi cosa si tratti. Quindi abbiamo dei maschili che hanno un risveglio della coscienza nell'approccio con l'altro, nell'approccio erotico. A un livello ancora superiore, questo è il risveglio della Kundalini. Il risveglio della Kundalini sul maschile. Perché se vivo la mia sessualità al di fuori degli schemi familiari, come dice la didascalia, allora cosa significa? Che Kundalini inizia a svegliarsi dal primo chakra e vi rimando al video sulla Kundalini dove abbiamo fatto la sequenza fluida dello yoga sciamanico. Ok? Sentire le proprie emozioni, quindi non vergognarsi, non sentire la vergogna. Questa carta riguarda anche te, riguarda noi. Anzi, fammi mettere... Qua c'è una signorina, ecco, appunto. Abbiamo detto società moralistica, YouTube mi blocca il video se si vede una signorina nuda, insomma. Vabbè, le lasciamo perdere, dai. Allora, stavo dicendo anche la vergogna. La vergogna è ciò che contraddistingue questa società. La vergogna, la cultura moralistica con questa vergogna. Vergognati e non ti vergogni. Quindi qua ci sono maschili che si iniziano ad aprire il loro cuore, a sentire la loro sessualità vera, no? L'energia, la Kundalini è energia nervosa a carattere sessuale, è l'unica energia che crea infiniti mondi, è l'unica energia che crea, è l'energia che viene manipolata dal sistema. Vi rimando al video sulla Kundalini perché non voglio fare il podcast qui, voglio giocare con i nostri grandi eroi oggi, giocando e imparando, insomma. Ok, vediamo la nostra lei. Emigranti, interessante. Oggi onoro le mie radici e il sacrificio dei miei avi che hanno lasciato la propria terra. Interessante questa carta sul femminile. Allora, qua abbiamo dei femminili in questa settimana che avranno un profondo rispetto per i propri antenati. Cosa vuol dire un profondo rispetto per i propri antenati? È un po' come, sai,
anche dei miei zii sono emigrati, no? Dal profondo sud, in Svizzera, in Germania, no? Lavoravano con gli orologi, mi ricordo, le catene di orologi, non mi ricordo. Insomma, allora qua ci sono dei femminili che ricorderanno con il cuore perché si partiva. Si partiva per andare a trovare un futuro migliore. Dalle profonde campagne del sud, Sicilia, Calabria, Puglia, Salento, si partiva per trovare un futuro migliore per se stessi e per i propri figli. E questa carta mi sta evocando questa settimana femminili molto coraggiosi in questa settimana, che prenderanno la forza dai loro avi, dai loro antenati emigrati, per avere coraggio di fare delle cose in questa settimana, di fare delle cose che non hanno mai fatto, che non osavano fare per paura di qualche condizionamento, per paura di uscire dalla zona di comfort. Avranno molto coraggio i femminili in questa settimana. Questa carta mi evoca il coraggio, perché i nostri antenati hanno lavorato per noi. Hanno lavorato per noi per darci qualità, talenti e capacità per realizzare obiettivi importanti. Allora quando noi facciamo un lavoro su noi stessi andiamo a scavare nelle nostre profondità per recuperare quei tesori che la nostra mente non ci fa vedere. E il grande lavoro che stiamo facendo nella nostra scuola volge proprio a avere il coraggio di oltrepassare i propri limiti. Ok, poi ci sono dei femminili che sceglieranno anche di partire, di organizzare, di fare dei viaggi, di uscire dalle zone di comfort, magari programmare dei viaggi, fare dei viaggi. Fatto sta che qua ci sono femminili che hanno il coraggio di uscire dalla zona di comfort, proprio come hanno fatto i loro emigrati, i nostri emigrati, scusami, i nostri antenati emigrando. Quindi femminili che hanno il coraggio di uscire dalla zona di comfort in questa settimana facendo delle cose, e maschili che hanno il coraggio di abbattere degli schemi familiari inerenti alla propria creatività, al proprio estro, al proprio essere. Ok? E queste sono energie che coesistono all'interno di noi. Avendo il coraggio di fare delle azioni che non ci saremmo mai aspettate di fare prima, cosa succede? Che facciamo delle azioni che parlano di pura creatività. La sessualità e la Kundalini, energia nervosa a carattere sessuale, che non è legata al sesso, indicando proprio il rapporto intimo. La sessualità ha a che fare con tutti i chakra. Quando arriva nel terzo chakra è il potere della volontà, al quarto chakra è il potere del genio creativo, al quinto la sessualità, che è la Kundalini, è il potere di comunicare, le grandi visioni. Il sesto chakra la possibilità di comunicare, di vedere le visioni, è sempre l'energia sessuale, è sempre la stessa. E al settimo chakra l'energia sessuale è la connessione perfetta con il divino, ma è sempre la stessa energia sessuale. Ok, come vi ho spiegato in quel video lì. Ok, adesso ci mettiamo le facce dei nostri grandi eroi con le nostre metaforiche associative, con le nostre 1514 carte associative. Allora, vediamo, allora, battiamoci su di lui. Battiamo su di lui. Allora, ti voglio battere bene. Aspetta. Facciamo prima così, poi così. Ok, poi facciamo così, così, così. Ci battiamo, allora, loro ce le battiamo dopo i femminili, dai. Allora, facciamo una volta così e vediamo chi ci esce, vediamo chi ci salta fuori. Vediamo che salto ci fanno dopo l'allenamento della scorsa settimana. Vediamo che faccia abbiamo sul maschile, per favore. Eccolo, è uscito. Beh, con l'allenamento che abbiamo fatto la settimana, qua mi sembra uno che invece di allenamento non ne ha fatto proprio. È uscito quello che non si è allenato perché voleva udienza. Ecco, questo. Allora, c'è un signore che è un po' in sovrappeso. Vabbè, sarà il suo karma, comunque. Cioè, nel senso, c'è un signore che è un po' sovrappeso e c'ha la maglietta, si vede il segno della bronzatura. Allora, qua abbiamo un lui di spalle, un po' in sovrappeso, quindi tendenzialmente che magari non gli va di fare una mazza, cioè un po' così lo vedo, di spalle. Allora, qua abbiamo
Io mi arriva una cosa, qua c'è pure un tatuaggio forse. Sto elaborando ragazze perché avrei delle cose da dire, adesso le dico. Ah, prima di tutto c'è un lui di spalle. Ci sono dei maschili che stanno di spalle. Che vuol dire stare di spalle? Do le spalle a qualcosa, do le spalle a qualcuno. E questa carta ci dice già cosa danno le spalle, no? Agli schemi familiari. Agli schemi familiari. Qua ci sono dei maschili che non hanno avuto il coraggio di fare delle cose, quindi poltrendo, diciamo. C'ho questa immagine di lui che poltrisce sulla poltrona, appunto sta lì, non fa una mazza, prende peso, non si muove, a un certo punto, come immagine simbolica, a un certo punto cosa fa? Do le spalle a tutto questo, do le spalle a tutto questo. Do le spalle e vivo me stesso per come sono. Ha le braccia, le mani sui fianchi della serie. E mo? E adesso ci penso io. E adesso mi sono stancato. Sì, mi sono stancato. Questa immagine qua ho. Tant'è che sono maschili, no? Qua mi viene proprio simbolico, il maschile che mette peso, che sta seduto la mattina alla sera, qua anche se magari potrebbe essere tipo una persona che lavora anche come muratore o come idraulico, insomma, il mio muratore c'ha che il segno della bronzatura così, cioè nel senso, è anche figo da un certo punto di vista. Vabbè, dipende. Dipende dal muratore, ovviamente, ok. Sai il fascino del rustico, vabbè. E quindi, però, questa immagine in particolare di lui che ha poltrito, insomma, quindi che ha poltrito per vite intere, adesso si alza e dice: Mo che dobbiamo fare? Te lo dico io, tanto ci stai seguendo, te lo dico io che devi fare. Dalle spalle lo schema familiare, questo mi arriva da questa immagine con quella carta lì, eh. Ah, questo ti stavo dicendo pure. Uno che sta fermo, no? Che magari uno che sta fermo, guarda la televisione, mangia le patatine, mangia le cose. Già che guardi la televisione non va bene, non va bene. O meglio, la puoi guardare però da una prospettiva psichica più alta. La puoi riaccendere dopo 10 anni in Tibet, la televisione, oppure dopo aver studiato con noi, va bene. Allora, quindi che mangia, che guarda la televisione, mangia patatine, caramelle, cioccolate, no? Mi dà l'idea di quest'uomo qui, un po' vittima del sistema, no? Vittima, che non sta nell'azione. Stare nell'azione significa non accumulare karma. Ricordate il mantra Shrim Paramesvari Svaha. Ecco, stare nell'azione ti permette di non accumulare karma, di non produrre karma. E quindi il karma che produci ti rende pesante. Qua c'è un uomo pesante, quindi ha un karma accumulato che l'ha reso pesante. Quindi si desta, si sveglia da questa voce. Mo che devo fare? Non ti preoccupare, te lo diciamo noi. Nel frattempo vediamo ancora che altre figure abbiamo. Quindi la serie maschili che se devono dare una mossa, ok? Ecco, questo è il senso. Allora, chi altro abbiamo? Mo' è uscito quello che andava in palestra e magari si mangiava gli sticker dal frigorifero, quelli con le monetine. Dice, amore, vado in palestra. Mi siedo per mangiare un po' dalla macchinetta. Ecco, però non ho alzato pesi, diciamo. Vediamo. Beh, qua abbiamo un figo invece, vedi? Qua abbiamo un uomo, lo vedi così? Sì. Ecco, qua abbiamo un po' il mio tipo, diciamo. Allora, qua abbiamo un uomo con la fronte un po' ingrugnita, un po' così, che guarda con gli occhi al cielo. Abbiamo un uomo un po' spaventato. Questo è il senso, un uomo un po' spaventato di quello che lo aspetta contro le proprie resistenze a questa energia kundalinica interna. Un uomo un po' spaventato che guarda la lei un po' spaventato anche, no? Ma allo stesso tempo, è sì spaventato, però non gli manca il coraggio a quest'uomo qui. Questa è la figura di un uomo che arriva al limite e fa qualcosa di coraggioso. E proprio mi dà l'impressione di quest'uomo qui. Ok, vediamo. Oppure lui è andato in palestra e sta guardando questo che sta così, che invece va sempre in palestra e si mangia le cose della macchinetta. Un po' così lo vedo.
Vediamo un'altra, eccolo. Questo è coperto, vediamo. Facci sognare, facci sognare, facci sognare. Eccolo qua, lui che ride, ci fa sognare. Beh, qua abbiamo un'escalation, se le vediamo in sequenza, anche se la conseguenzialità non esiste, come vi ho insegnato nel video Magia Pratica 12, e se le vediamo in sequenza qua è uno che poi fa quell'azione coraggiosa e poi ride, no? Qua abbiamo dei maschili, altri maschili. Allora, qua è colui che ha fatto un'azione e poi se la ride, un po', ma non in negativo, ha fatto un'azione e ride un po' forzato, però consapevole di aver fatto una cosa giusta, imbarazzato, ma consapevole di aver fatto un'azione giusta, un sorriso imbarazzato però compiaciuto, ok? Vabbè, mo ti metto qua e vediamo da quella parte che ci abbiamo, lei. Allora, fatemi battere un attimo questa, anche se l'avevo battuto un attimo prima, però poco l'avevo battuto prima di iniziare. Allora, vediamo. Così. E sono caduti! Sono caduti! Non ce la fanno, non ce la fanno! Ok, va bene, basta, non le batto più. Vediamo che abbiamo di femminili sulla carta emigranti. Belle, i femminili comunque ci fanno sognare ultimamente. Cioè, qua abbiamo la stella, guarda. Qua abbiamo la stella. Il sogno, no? Un po' anche il sogno dei nostri antenati che hanno emigrato, i nostri avi nomadi anche, no? Qual era il sogno dei nostri avi nomadi o dei nostri antenati, i nostri nonni, genitori che hanno emigrato? Il sogno di una vita migliore. E qua abbiamo la stella. Ci sono femminili bellissime, perché ti ho detto qua, femminili che hanno il coraggio di fare delle azioni coraggiose e sono benedette dalle stelle, perché sono molto in contatto con la parte spirituale, vedete? Bellissima questa carta della stella, bellissima. Abbiamo femminili che sogneranno in questa settimana e saranno guidate dai loro stessi sogni. Il loro stesso sogno viene animato dal loro spirito guida, amante mistico, sposo invisibile o sposa invisibile. Bellissimo. E poi questa figura di donna, se vedete qui, il vestito è molto simile alle radici dell'albero, vedete? Non so se si vede, ragazzi, che c'è la luce un po'. Vedete, forse la metto qua. Ah, forse qua la vedete, vedi? C'è il vestito che è la stessa, è simile alle radici dell'albero. E qua mi parlano di emigranti, di antenati. Le radici, ah, appunto, le radici dice qua, vedi? Onoro le mie radici e il sacrificio dei miei avi che hanno lasciato la propria terra. E qua è come se guardasse in cielo e sentisse la connessione con i propri avi. Ci sono femminili molto forti in questa settimana, la forza le viene data dal fatto che si sentono piene della forza dei loro antenati. E sapete che prima non si faceva niente se non si chiedeva aiuto agli avi o agli antenati. Non si andava in guerra o in battaglia se non si faceva un'offerta, un chiedere aiuto, un rito agli antenati. Gengis Khan, se non sbaglio, era... Vabbè, non voglio entrare a raccontare questa cosa adesso, poi ve ne parlo di Gengis Khan. È molto poetica questa carta, bellissima. Si sentiranno animate da questo. Ancora, vediamo che abbiamo... Belle, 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 sono bellissimi questi femminili. Guarda che bella la cornucopia, piena d'oro. Femminili molto fortunati, abbiamo la cornucopia si chiamano? Vabbè, avete capito, piena d'oro. La dea della fortuna è questa, la dea della fortuna, con la stella, che vi devo dire di più? Femminili che avranno il coraggio di fare delle azioni coraggiose e verranno benedette le loro azioni coraggiose. Ragazzi miei, ragazzi, fate azioni coraggiose in questa settimana. Il divino ci sta dicendo in questa settimana di fare azioni coraggiose che vanno al di là dei tuoi limiti. Cioè nella nostra zona di comfort in cui viviamo oggi con mille comfort, no? Dal telefonino, alla televisione, l'acqua calda. Prima i nostri nonni, mio nonno non ce l'aveva l'acqua calda, mia nonna non ce l'aveva l'acqua calda, i genitori di mio padre. Cioè io mi ricordo, papà mi raccontava, mio nonno faceva il contadino per un altro signore e metteva il cemento sulle strade. E mia nonna era casalinga perché
c'aveva la seconda elementare, era analfabeta mia nonna. I genitori di mio padre questo, non i genitori di mia madre. I genitori di Gianni San. E mi raccontava mio padre, mio nonno si è costruito 3 case. 3 case si è costruito. Mangiando taralli e latte per non so quanti anni. Pranzo e cena, taralli e latte, taralli e latte. Costruito 3 case per i figli. Niente avevano loro, niente. Gli altri parenti emigrarono in Svizzera, in Germania, perché non c'era lavoro qua, non c'era niente. A meno che non avevi una maestranza, sapevi costruire, sapevi fare, ti dovevi però basare su degli stenti. Ecco, noi ci dobbiamo chiedere, io spesso mi sono chiesta, ma io avrei avuto quel coraggio che hanno avuto i miei nonni o i miei avi di emigrare o di fare quella vita? Con tutti i comfort che abbiamo adesso, non sappiamo nemmeno che caspita vuol dire quello che hanno passato loro. La guerra, mio nonno era invalido di guerra perché fu prigioniero in Albania, tra l'altro. Anche questo. Cioè, ma quel coraggio lì, ma noi lo sentiamo dire nei film, lo vediamo nei film. Ma noi abbiamo la loro forza dentro, mi spiego, per fare delle cose che per i nostri avi, i nostri nonni, sono stronzate, scusate il termine, sono scemenze. Cioè, per loro sarebbero scemenze quello che dobbiamo fare noi, perché hanno avuto certe palle tante per fare cose che noi, ma ce la riusciamo a fare sta cosa? Io per un viaggio che ho fatto in Australia da sola pensavo di avere coraggio, ma io mi volevo confrontare con, cioè, come se avessi voluto, come dire, sentire cosa significava mettersi in gioco da soli, dall'altra parte del mondo, senza una lira, perché sono partita con 1.000 euro, quello è il senso. E 1.200 euro di volo solo di andata. Poi me la sono dovuta cavare da sola, ma io era come se lo facessi anche per onorare quello che i nostri avi hanno fatto per noi, i nostri nonni. Di mettermi alla prova se ero capace a fare qualcosa di assurdo. Ma non mi è sembrato niente rispetto a quello che hanno fatto loro. Quindi noi dobbiamo, prenderemo in questa settimana il coraggio loro per fare quello che noi dobbiamo fare per noi. E ti dicono in questa settimana abbi il coraggio di farlo perché le azioni coraggiose che fai in questa settimana, anche di programmare delle cose che devi fare, ti porteranno loro, la fortuna è dalla tua parte. Se fai azioni coraggiose in questa settimana perché sei animata dai tuoi avi e dai tuoi antenati. Wow, è bellissima, è molto commovente questa stesa, è molto commovente. Riparlando dei miei nonni mi sono di brividi perché è bellissimo, io ce li ho qua con me sul mio altare degli antenati e sono più vivi che mai ed è straordinario, straordinario. Ok, io direi che con gli oracoli, ragazze mie, ragazzi, finisco qui. Tu stai riprendendo? Sì. Mi vado a mangiare un attimo un biscottino, aspettare un attimo e torno subito. Allora, eccomi qua, ragazze mie e ragazzi. Allora, adesso andiamo a vedere con i tarocchi che cosa ci combinano questi qua. Vediamo che ci combinano questi qua. Dove ci mettiamo queste qua? Vabbè, mettiamole così. Si vede? Ok, allora pure questa mettiamo giù. Così. Allora, così, ok. Allora, vediamo che ci combinano i nostri eroi in questa settimana. Quindi, visto che lui sta tutto con l'erotismo, ci mettiamo le carte rosse e qua ci mettiamo le carte della primavera. Allora, energia attuale del maschile, energia attuale del maschile, energia attuale di lui, energia attuale di lui, nei confronti del femminile o nei confronti dell'altro fuori da sé, energia attuale di lui, a seconda della carta e a seconda dei livelli di coscienza. Vediamo. Energia attuale. Infatti c'ha la luna, le paure, te l'ho detto, le paure di uscire fuori dagli schemi, gli schemi familiari. Allora, qua c'è la luna mi parla di maschili che in questo momento possono avere dei dubbi, energia attuale, dei dubbi, delle paure, incertezze, gelosia, un forte tumulto interiore. Tumulti interiori. 9 di denari.
Tumulti interiori legati al loro stato psicofisico, eh. Sono preoccupati per il loro stato psicofisico. Beh, voglio dire, se questo qua, se sta un altro po' sul divano, voglio dire... Sì, legati al loro stato psicofisico, anche legati alla loro stabilità interna proprio. Vediamo i pensieri. I pensieri di lui quali sono nei confronti di lei o i pensieri di lui a seconda della carta? I pensieri di lui? Vuole prendere giuste decisioni, la giustizia. Sta vivendo tumulti interiori nella sua vita, su più ambiti credo che sia questa cosa. Perché è uscito il 9 di denari, sono più ambiti, non sto bene psicofisicamente su più ambiti della mia vita e quindi anche con una lei, nelle relazioni, altri ambiti, il 9 di denari che abbiamo visto prima, energia autonoma, no? Non sto bene per diversi fattori. Cosa ho nella mente? La giustizia, prendere delle decisioni giuste, sistemare le cose che mi danno ansia, che mi danno preoccupazioni, che mi danno utilizzare la spada della giustizia che è una mente illuminata che mi può aiutare a a fare chiarezza nelle mie profondità. Solo la mente illuminata, la mente poetica, diremmo noi con la psicologia immaginale, no? Mi porta a fare chiarezza nelle mie profondità e a non subirle, perché molti maschili stanno subendo la loro ombra, le loro fragilità. Ma la giustizia, che è l'arcano maggiore con la spada, mi dice voglio avere una mente illuminata per fare delle decisioni illuminate, per mettere pace nelle mie profondità e l'inclusione delle proprie incertezze, delle proprie paure, no? Vediamo anche rispetto a una persona, voglio fare delle scelte giuste rispetto a una persona perché ho dei dubbi interni, mi sta creando delle perturbazioni interne, una situazione che non gli è chiara, non gli è chiara. Vuole chiarezza in delle situazioni con una persona. Cosa ha nel cuore il maschile? Infatti abbiamo gelosia e turbamento. 5 di bastoni. Abbiamo gelosia e turbamento. Gelosia per altre persone, gelosia e turbamenti, turbamenti interiori, conflitti con altre persone, o gelosia perché una persona c'ha un'altra persona. Voglio fare una scelta illuminata, sistemare delle cose, mettere in chiaro delle cose. Qua ci sono maschili che sono turbati e gelosi e vogliono fare le scelte giuste perché questa cosa non gli fa stare bene. O maschili turbati, non solo gelosia, no? Per diversi aspetti della loro vita. Il 3 di bastone mi parla dell'apertura di cammino. Vediamo qual è il blocco karma che si adopereranno per superare in questa settimana rispetto a una lei o rispetto alle circostanze. L'8 di coppe, un cambio. È difficile uscire dalla zona di comfort, mi dice l'8 di coppe al blocco. Fare un cambio emozionale, è difficile uscire dalla zona di comfort e prendere delle decisioni. Avere una mente illuminata, perché ho le turbe nel cuore, ho gelosie, non lo so, qualsiasi cosa può essere. L'8 di coppe mi parla anche di lasciare una zona comfort per andare verso qualcos'altro, no? Lasciare una situazione, anche fare un divorzio con la giustizia nella mente, perché prova gelosia per qualcun'altra persona che non è la persona ufficiale. Tante sono le dinamiche. Io vi dico che qui, come aspetto principale, che poi questo aspetto principale si declina in tutti gli aspetti della vita di ognuno di voi, è avere il coraggio di uscire dalla zona di comfort, prendendo delle decisioni. Ok, vediamo da questa parte il femminile. Energia attuale del femminile nei confronti di lui o energia attuale del femminile a seconda della carta, no? Energia attuale di lei. E lei c'ha un bell'asso di coppe qua. Lei c'ha una mente risvegliata. Lei si sente innamorata della vita o di una persona o di tutto ciò che le circonda. L'asso di coppe per i femminili mi parla di alcuni femminili che si sentono innamorati verso qualcuno o di femminili che è un asso, quindi non è un 2 di coppe, è un asso di coppe, quindi o c'è un nuovo amore per qualcuno oppure è l'amore di sé, grazie a quel coraggio che sente la forza degli antenati. Quindi vedo femminili pieni di questo amore, di questo asso di coppe, la voglia di darsi, la voglia di dare il proprio cuore, la voglia di darsi, la voglia di darsi è amore. Al di là se la dai a un uomo, una donna o la dai a chiunque, non la dai a chiunque. Questi sono i termini che abbiamo.
Oddio, magari che ti viene, guarda, noi non giudichiamo niente qua. Se quello è il tuo destino, va bene, cioè nel senso di darsi, mi spiego, di darsi alla vita, quest'asso di coppe simboleggia, ok? Il mondo è bellissimo, il mondo mi parla dell'inizio di questa primavera, la fine di una tappa, l'inizio di una nuova, no? Molte femminili hanno iniziato una tappa d'amore con questa primavera, l'amore per la vita e per se stesse. Poi, nella misura in cui ci sono femminili che hanno una relazione, hanno iniziato una nuova relazione da poco e si danno, o il rinnovo di una relazione, ok? O lo possono iniziare in questa settimana. Quindi femminili che si danno. Vediamo quali sono i pensieri di lei. Sette di bastoni, stanno pensando di mettere dei limiti a una situazione per darsi completamente a ciò che vogliono, oppure stanno pensando che ci sono degli ostacoli rispetto a lei e a qualcuno. La regina di spade, ci possono essere degli ostacoli, che possono essere di altre persone, una madre, una sorella, una persona influente nella vita della persona con la quale loro sono in relazione. Stanno pensando agli ostacoli che ci possono essere tra lei e qualcuno, dovuti ad altre persone, oppure degli ostacoli che ci sono per il raggiungimento dei propri obiettivi e stanno cercando di avere la mente chiara e lucida su come superare questi ostacoli. Vediamo cosa hanno nel cuore i femminili. Hanno nel cuore una bellissima energia del 6 di coppe. Qua abbiamo un'energia bellissima con dei maschili o dei femminili in questa settimana. Certo è che qua le energie femminili hanno una bellissima energia d'amore, di condivisione, hanno nel cuore dei bellissimi momenti passati insieme a qualcuno, oppure dei bellissimi momenti che vogliono condividere con qualcuno, oppure se non c'è nessuno, qua abbiamo dei femminili che hanno l'energia della bambina interiore che vogliono manifestare all'esterno e stanno pensando ai limiti che ci possono essere, ma entro i quali loro vogliono essere pioniere, cioè vogliono abbattere i limiti. Il sette dei bastoni è qualsiasi limite ci sia tra me e la realizzazione dell'amore che provo per la mia bambina interiore che vuole realizzare dei desideri, io li abbatterò. Ricordiamo il coraggio degli emigranti. Il 6 di coppe mi parla delle vite passate anche, delle persone del passato, oltre che delle vite passate. E il 6 di coppe del cuore, i ricordi, no? Abbiamo parlato di avi, delle mie radici, e nel cuore il 6 di coppe con questa carta qui mi indica proprio che il cuore è sostenuto dal coraggio che gli viene dai suoi avi, dai suoi antenati che hanno avuto il coraggio di fare delle cose che lei si troverà a fare in questa settimana, a prendere delle decisioni per superare dei limiti, e il coraggio gli verrà dai suoi avi. Bellissimo. Vediamo qual è il blocco karma che si apprestano a superare i femminili in questa settimana. Un dolore, il 3 di spade, una chiusura, un dolore, un forte dolore. Qua abbiamo anche la chiusura con una persona del passato con la quale ci sono dei limiti su cui i femminili ci possono ancora lavorare su. Oppure un dolore che hanno nel cuore relativo alla loro infanzia. Ma il dolore che hanno nel cuore relativo alla loro infanzia, come sappiamo, è relativo agli antenati. Gli spiriti perturbati, il tempo non esiste, no? Il tempo lineare è un trucco della mente, ve l'ho spiegato nel video Magia Pratica 12 che abbiamo pubblicato venerdì. Il blocco che vanno a superare i femminili è un dolore ancestrale, perché il 6 di coppe è il passato anche di altre vite. È un dolore che magari non le ha permesso un dolore, uno strascico di un'emozione che non pacificata bene, non affrontata, non le ha permesso di fare dei passi nella vita a cui invece oggi decide di prendere ferma risoluzione per fare dei passi verso una determinata strada. Carro, infatti. C'è un dolore che elaborano in questa settimana perché hanno la spinta dei loro avi e dei loro antenati. Una chiusura con qualcuno, un dolore che si portano dentro, o il darsi a qualcuno di nuovo, previo però pacificando le proprie emozioni interne della bambina interiore. Ok, vediamo cosa mi dicono. Abbiamo visto come stanno internamente lui e lei. E vediamo adesso nei fatti cosa accade. Vediamo quali sono le intenzioni di lui nei confronti di lei, le intenzioni di lui nei confronti di lei, le intenzioni di lui nei confronti di lei.
le intenzioni di lui nei confronti di lei. 4 di coppe, non stanno passando un bel momento col 4 di coppe, non hanno intenzione, qua il 4 di coppe è il rifiuto, cioè come se rifiutassero qualcuno, oppure sono in una situazione di apatia emozionale, perché stanno messi un po' così, hanno una forte apatia emozionale col 4 di coppe, il 2 di denari, indecisioni, hanno forti indecisioni, dubbi che generano un non mi va, non ho il coraggio, non sento, non ho voglia. Vediamo quali sono le azioni però che faranno, quindi nelle intenzioni c'è apatia emozionale. Vediamo nelle azioni cosa farà lui nei confronti di lei, le azioni di lui quali sono. Re di denari, responsabilità familiari. I re di denari nelle azioni mi parlano di maschili che fanno azioni relative alle loro responsabilità, famiglia, figli, denaro, lavoro, perché emozionalmente è come se non li vedo disponibili tanto, è come se ci dovessero meditare su, ma meditare su facendo praticamente ciò che è importante come responsabilità. 10 denari, si dedicano molto alla casa, alla famiglia e al denaro in questa settimana. Fammi vedere l'energia finale. Sì, 5 di denari e l'energia finale. Non stanno per niente passando un buon momento, hanno 2 5 addosso, 5 di denari e 5 di bastoni. Si sentono carenti da un punto di vista pratico, anche psicofisico, sentono la mancanza di qualcuno, però allo stesso tempo rifiutano il fatto di fare delle azioni in concreto, se non azioni relative alle loro responsabilità. Cavallo di bastoni, vedi, non si sentono, non hanno il coraggio non agiscono d'impulso. Interessante qui, È come se venissero a conoscenza di un'intuizione, di un'illuminazione maschile in questa settimana. E allora, prima di fare dei passi concernenti tale illuminazione, che è il fatto di essere stati vittime e soggiogati da una morale sociale anche relativa a tutto quello di cui abbiamo parlato prima, dice adesso io devo prendere delle decisioni importanti per chiarire i miei dubbi su vari ambiti. Mi prendo le mie responsabilità perché è necessario che io lo faccia. Emozionalmente non sono disponibile perché c'è un po' di apatia. Ed è come se mi dedico nella materia, mi dedico alle mie cose prima che arrivi un'illuminazione che sta lavorando dentro di me questa consapevolezza. Questo è il senso. Devono fare un cambio emozionale, però non ce la fanno ancora. Zona di comfort. Vediamo da questa parte che succede. Poi vediamo con i mini tarocchi le intenzioni di lei nei confronti di lui o le intenzioni di lei. 4 di bastoni. Qua ci sono i femminili che fanno cose in questa settimana. 4 di bastoni, le intenzioni di lei sono quella di avere un incontro, di passare bene del tempo insieme a qualcuno. 4 di bastoni. Sì. Ci sono intenzioni di femminili di passare bene, condividere vis-à-vis del tempo con una persona che hanno nel cuore, con una persona speciale. Sì, la morte, fare questo cambio. Vediamo le azioni che faranno i femminili. Azioni. Re di spade. Giudizio. Le azioni che faranno i femminili. Qua ci sono femminili che fanno qualche cosa in questa settimana. C'è il 6 di spade, il diavolo. Le energie femminili possono essere anche degli uomini, ok? Qua ci sono... Allora, qua ci sono energie femminili che, ripeto, possono essere anche degli uomini, se noi andiamo nelle varie sottocategorie di come si legge lui-lei, che prendono le decisioni di andare verso qualcun altro. Re di spade sono femminili, sono energie re di spade con il 6 di spade femminili che hanno l'energia mascolina da questa parte,
cioè strategicamente, idee chiare, idee lucide, vado verso ciò che voglio. Qua in questo caso alcune persone che hanno energia femminile andranno verso una persona che conoscono bene per recuperare un rapporto, oppure una persona nuova con la quale si sentono in profonda sintonia, vogliono abbattere il limite magari di una distanza o il limite di qualcosa, superare le loro resistenze e incontrarsi con qualcuno. Sì, sì, il diavolo è chiaro. La luna, loro superano le loro paure, la luna. Qua ci sono femminili che superano proprio le loro paure, Vediamo l'energia finale di femminili. Eh sì, cavaliere di spade. Ci sono femminili che fanno cose in questa settimana. Asso di spade, femminili che parlano, femminili che vanno verso. Ripeto, possono anche essere energie maschili, uomini da questa parte. Ovviamente sono energie dentro di noi, no? Quindi sono energie interne, al di là di uomo-donna. Qua ci sono, io per dirla in un'altra veste, questa cosa, in un'altra accezione, siccome sono energie coesistenti all'interno di noi, qua ci sono la parte femminile interna nostra, che tu sia uomo o donna non importa, o che la persona a cui stai pensando può essere un uomo o donna non importa, la parte femminile di quella persona spinge a superare i propri limiti materiali, i propri limiti visibili, che vediamo da questa parte. E quindi ci sono qua delle persone in questa settimana che supereranno i limiti visibili, perché il femminile ti dice, la parte interna femminile dice vai, supera i limiti, ricorda la carta ai migranti, no? E quindi ci sono persone che sentiranno moltissimo la parte femminile intuitiva che vuole far superare dei limiti materiali e non farsi scoraggiare dalla parte mentale o dai dubbi, dalle incertezze. Come possiamo anche trovare energie femminili incarnate come donne che fanno delle azioni verso energie maschili che sono più titubanti, che stanno più come dei pazzi qua rispetto a delle questioni riguardanti anche cause legali, giustizia, situazioni di altre persone, situazioni che riguardano le loro responsabilità. Cioè ci sono femminili che comprendono l'apatia emozionale di alcuni maschili e fanno azioni loro. Questo è il senso. E queste azioni si possono riversare, possono anche essere femminili che fanno azioni verso un amico che si trova in delle difficoltà, o verso situazioni, andare verso datori di lavoro che comprendono perché hanno l'apertura di cuore, vogliono superare i limiti che ci sono tra lei e l'altro, anche se è un datore di lavoro, mi spiego. E quindi ci sono femminili che fanno azioni con la comprensione del cuore verso l'altro. Ok. Vediamo cosa mi dicono i mini tarocchi. Eccoli. Allora, sulla luna, perché ricordiamo anche dalle prime carte qua, ti ho detto il femminile è un grande coraggio qua. Loro sanno che facendo delle azioni coraggiose hanno loro. E qua abbiamo maschili che avevano una situazione più contratta, no? Ecco, e che quasi sia si lasciano stupire dal femminile, ok? Quasi la guardano incredula, ma si lasciano stupire. I femminili superano i loro limiti in questa settimana, parte dei loro limiti. Vediamo allora sulla luna, energia attuale di lui e energia attuale di lui con la luna. Energia attuale di lui con la luna. Asso di bastoni, vedi, ci sono dei maschili che vogliono fare delle azioni, asso di bastoni, ma hanno paura, soprattutto per quanto riguarda la parte erotica, asso di bastoni, la sessualità, azioni, però hanno paura. Sei di bastoni, vogliono superare le loro paure facendo delle azioni nuove che mi parlano di ispirate, azioni ispirate. I pensieri del maschile e la giustizia? La stella. La stella. La giustizia con la stella nei pensieri mi dicono che i maschili comunque hanno la voglia di realizzare qualcosa, di prendere delle decisioni che sono conformi ai loro sogni, ai loro obiettivi. Se questo si conforma con una lei o con un lui, bene, altrimenti loro
si sentono, vogliono prendere delle decisioni, mentalmente stanno pensando di prendere delle decisioni, ma soprattutto di sistemare le cose per quanto riguarda la realizzazione dei loro sogni, dei loro obiettivi. Sei denari, anche nell'ambito pratico, eh. Vediamo cosa hanno nel cuore 5 di bastoni, 7 di spade. Molti maschili qua evitano di dire che sono gelosi, evitano di dire che sono tesi, evitano di dire che stanno pensando che la persona del loro cuore abbia altre situazioni, evitano. C'è il 7 di spade o il 5 di bastoni. Qua i maschili hanno tensione, non rivelano, evitano di sentire le proprie emozioni. Questo è il senso. Maschili che evitano di sentire le proprie emozioni e per conseguenza hanno paura di scendere nelle loro profondità. Cioè hanno paura di scendere nelle loro profondità, per conseguenza non sentono le loro emozioni. E quindi non dicono che sono magari gelosi, non dicono magari che hanno dell'ansia, evitano, mm, ci girano intorno. Ci sono anche dei maschili che vorrebbero a tutti i costi un femminile potente con quella stella lì, però è come se si scoraggiassero. Vediamo l'otto di coppe al blocco, qual è il blocco di lui nei confronti di lei? Infatti la temperanza, non c'è equilibrio interno, non c'è equilibrio per fare uscire dalla zona di comfort. La temperanza al blocco mi parla anche di molto nervosismo, con la luna, c'è molto nervosismo per fare questo cambio, per darsi, molto nervosismo, mancanza di equilibrio e molto nervosismo. Vediamo il 4 di coppe, le intenzioni di lui nei confronti di lei, 4 di coppe. Ha intenzione del carro, però non gli va, cioè come voglio e non voglio, voglio e poi vengo scoraggiato. Cioè lo faccio ma poi non lo faccio perché non c'è equilibrio interno, non riescono a stare in contatto con le loro emozioni più profonde, le evitano queste emozioni, che magari queste emozioni profonde gli vengono palesate sotto forma di vedo che lei sta con un gruppo di amici, mi ribolle il sangue, non glielo dico, mi dedico al mio lavoro, faccio finta di niente, o perché magari non sono all'altezza, non sono abbastanza, un po' così. Perché nel carro le azioni mi parla di un maschile che vuole andare verso, però 4 di coppe, però non mi va. Un po' così, eh. Vedi 7 di bastoni, è come se vedessero dei limiti che li scoraggiano. I limiti possono essere distanza, limiti di qualsiasi natura. Vediamo le azioni che faranno con il re di denari. Nove di bastoni, sì, si tengono un po' sulla difensiva, non è sulla difensiva, si tengono belli, cioè piano piano. Vedi, 4 di denari, vogliono fare delle cose ma non le fanno perché sono un po' demotivati e un po' scoraggiati. Vediamo l'energia finale di lui nei confronti di lei, 5 di denari. 9 di spade, guarda come stanno. Uff, 5 di coppe, mamma mia. Ancora? Wow, l'imperatrice alla fine ci picchia. È come quando l'arco si tende talmente indietro che poi scocca la freccia lontanissima. Allora qua c'è una... Allora qua è come se non si sentissero all'altezza di questa imperatrice qui, che non sentirsi all'altezza di un femminile, no? Ma tu ti puoi sentire all'altezza del femminile se tu viaggi insieme al femminile, se tu vai in questa luna, se tu ti confronti con queste emozioni. Ecco perché questa dicotomia faccio, no, non lo faccio più, lo faccio, non lo faccio. Perché qua si sentono privati, si sentono anche tristi e in colpa davanti a qualcuno qua, con l'imperatrice, non si sentono all'altezza di qualcuno, hanno preoccupazioni riguardanti la perdita, 5, 5, 5, 3 volte 5, qua abbiamo una bella botta iniziatica per i maschili. Sì, 8 i denari. Che energia hanno i maschili nei confronti di questa imperatrice? Paggio di spade, stanno a guardare, la osservano, la osservano, la osservano, la osservano come se fosse un ideale, un idolo.
la osservano. Re di bastoni, vorrebbero fare un'azione ma la osservano, no? Però non glielo dicono tutto questo è il senso, perché non lo ammettono manco a se stessi. Cioè questo è il senso, hanno paura delle loro emozioni qua. Ecco il primo, ritroviamo il primo che dà le spalle, mi spiego. Però verranno stupiti qua i maschili, verranno stupiti dal femminile. Vediamo qua il femminile. Allora, dove stanno le altre piccoline? Le altre piccoline, non le sto vedendo ragazzi. Le altre piccoline, eccole. Allora, vediamo. Asso di coppe femminili. Energia attuale del femminile, energia attuale del femminile. Asso di coppe. 6 di bastoni, i femminili stanno vincenti, 6 di bastoni mi dice che i femminili hanno tutto sotto controllo, cioè sanno tutto, ai femminili hanno 6 di bastoni, cavalieri di denari, hanno sotto controllo tutto, sotto controllo non da un profilo mentale però, del cuore. E poi ci sono dei femminili che vogliono avere un'opportunità con un maschile, un'opportunità col maschile e se la vedono loro, cioè nel senso le vedo propositive. 7 di bastoni, i pensieri di lei nei confronti di lui, o i pensieri di lei, l'appeso, stanno pensando a come cambiare le cose rispetto a delle situazioni ferme, stanno pensando a come che ci possono essere degli ostacoli di natura altro dall'amore, ostacoli altro dall'amore, ma soprattutto qua vedo dei femminili che stanno pensando di cambiare prospettiva rispetto a come vedono gli ostacoli. Mi spiego? Cosa hanno nel cuore col 6 di coppe? Il mondo. Iniziare una nuova tappa a partire da un profondo sentire interiore. Ci sono dei femminili qua che stanno pensando anche di ricontattare una persona, di ricontattare qualcuno, vedi? Pagina di bastone, ricontattare qualcuno su WhatsApp o su internet, o di scrivere a una persona con la quale si sentono in risonanza, consapevoli magari che ci possono essere degli ostacoli tra di loro. Vediamo il 3 di spade al blocco. Qual è il blocco di lei nei confronti di lui? 3 di spade e 3 di spade. Parliamo o di tradimento della fiducia, o si fanno dei problemi per quanto riguarda qualcosa che devono superare, o una terza persona, o situazioni di tradimento che possono giudicare in questo modo, però vogliono cambiare prospettiva rispetto a queste situazioni qua. Qua di nuovo il 7 di bastoni, vogliono superare ostacoli e limiti che le fa stare male o che le hanno fatte stare male, avere il potere su questi ostacoli o questi limiti. Vediamo il 4 di bastoni e le intenzioni di lei. 4 di coppe, 4 di coppe, 4 di coppe. Le intenzioni di lei, 4 di bastoni. Re di denari qua pure. Ci sono delle cose, io vorrei dire, però voglio capire prima, fammi tirare altre carte. Allora, le azioni di lei con il re di spade e 6 di spade. Infatti 8 di bastoni. Alcune di lei scartano una persona. Re di denari può essere una persona impegnata. O scartano l'idea di questa persona impegnata. Perché comunicano, vanno verso, sono carte di movimento, verso una persona che è libera, oppure scartano l'idea di una persona ufficiale, magari con la quale stanno, non lo so, però questa situazione viene scartata e vanno verso qualcun altro che le fa sentire vive, abbattono questo tipo di resistenze, diciamo, che magari lo sto tradendo e magari, cioè tutto questo vedo, poi io vedo anche più di quello che dico, no? Però farai 6 ore di video, io cerco di andare verso l'essenziale. Sì, femminili che comunicano, che dicono delle cose, anche che vogliono andarsene da una situazione, dicono dei femminili, Vediamo questo cavaliere di spade. La papessa. Dicono delle cose che si sono tenute dentro. Ci sono femminili che diranno cose che si sono tenute dentro, però lo faranno da una prospettiva saggia, da una prospettiva
sciamanica, come ci insegna la regina, la papessa. Guarda, Cavalieri di Spade di nuovo. Alcuni femminili in questa settimana sperimenteranno, avranno il coraggio di fare una cosa che non hanno fatto. Magari si danno appuntamento con una persona con la quale sentono una forte connessione e rimane poi tra loro. Lo devono, come se lo dovessero fare, hanno il coraggio di fare questa cosa. Sì. Ci sono dei femminili tosti qua in questa settimana, eh? Parliamo anche di più persone qui, ma anche al di là delle... Allora, io cerco quello che vi voglio dire, al di là se ci sono più persone o meno, perché questo dipende da tutti i casi, no? Siamo a migliaia. Il succo di questa settimana per il femminile è fare delle azioni coraggiose che sono animate dal loro cuore. Queste azioni coraggiose determineranno in loro una forte ricchezza interiore, superare i loro limiti, senza il giudizio, senza la morale, perché ricordiamo da questa parte c'è la carta sessualità nelle azioni, seguire anche una certa Kundalini che si risveglia. Eh sì, eh. Vediamo un po' cosa mi dicono i miei oracoli lui e lei. Delineiamo il profilo energetico del maschile. Per tutte le ragazze nuove li potete trovare sotto l'info box in descrizione. Vediamo. Delineiamoci il profilo energetico dei maschili nei confronti del femminile in questa settimana. La momentanea assenza nel corpo è per noi eterna presenza nello spirito. Infatti ci sono maschili che stanno assenti in questa settimana. La momentanea assenza nel corpo è per noi eterna presenza nello spirito. E come è forte la presenza nello spirito? Ce l'hanno nella testa, eh? La stella e la giustizia. Cos'altro? Mi sono dovuto allontanare per capire che ti ho sempre amato. Qua parlano di assenza e di allontanamento. In questa assenza e questo allontanamento ci sono figure maschili che sentiranno fortissimo il richiamo amoroso verso qualcuno. Grazie all'allontanamento, perché come ci insegniamo sempre, la mancanza non è assenza, ma è invisibilità. Ok. Cos'altro? Lotterò per te. E alla fine, come mi diceva l'imperatrice qui, lotterò per te. Allora qua ci sono dei maschili che si allontanano, sono lontani da femminili o sono lontani da qualcuno e dentro di loro sviluppano un coraggio per fare delle cose. Non lo so se in questa settimana, io non credo in questa settimana, perché qua mi mettono carte di stasi, di elaborazione, nonostante si sviluppi questo forte erotismo che poi gli darà il coraggio di lottare, no? Forte gelosia o forte incapacità di sentirsi all'altezza, tutto questo vogliono fare cose, diciamo che l'assenza, l'invisibilità di una persona lavorerà all'interno di loro, perché poi lotterò per te, boom. Eh sì, mettiamone due altre. Sono insicuro, la mia è solo apparenza. Questa è la carta che ti ho detto qua. Sono gelosi, tensione, eccetera, ma non lo dicono. E infatti sono insicuro. La mia sicurezza, che lo vedi come re di denari, è solo apparenza, perché sta vivendo l'inferno interiore. Ma l'inferno è nella misura in cui tu non includi ciò che hai all'interno, no? Cos'altro? Vorrei darti tutto quello che non ho mai avuto, perché ti amo più di quanto avrei mai creduto possibile. E a un certo punto si destano, si svegliano con questa imperatrice qui. Grazie al lavoro di allontanamento, separazione, vorrei darti tutto quello che non ho mai avuto, perché si accorgono di amarti più di quanto avrebbero mai creduto possibile. Non avrebbero mai creduto possibile tutto questo trambusto, tutto questo tormento. Qua nel maschile abbiamo nella mente una stella e una giustizia, sono arcani femminili, femminili intesi proprio come la stella soprattutto è il grande, è l'arcano dell'anima, no? È il femminile per eccellenza. Sì.
Ok, vediamo, è interessante qua, tu stai riprendendo? Sì. Un attimo sul femminile voglio mettere una carta dove stanno. Anzi, mettiamo queste. Voglio mettere un archetipo sul femminile. Un archetipo, cosa sviluppa il femminile in questa settimana? Non 2000 carte, no, una sola. La pioniera, che ti ho detto, incredibile. La pioniera è proprio il coraggio di fare quello che hanno fatto, il coraggio di fare cose che non avresti mai fatto. E guarda, la dicitura che ti leggo adesso è proprio quello che ti ho detto all'inizio con questa carta. Passione per fare e creare quello che non si è mai fatto prima. Cioè, l'illuminazione mentale viene dal cuore e il cuore è sostenuto dal sé di coppie, dai tuoi avi, dai tuoi antenati, dalle figure del tuo passato, dei tuoi avi, delle tue memorie. E il femminile è fortissimo, ma me lo dicevano anche queste carte qui. Voglio vedere adesso sul maschile, leggeremo la parte in ombra e la parte in luce. Quindi sul maschile qual è l'archetipo? Il sacerdote, le responsabilità. Facilita il compromesso spirituale, attua come canale di energia spirituale. Da dove veniamo? Viola la fiducia della sua comunità spirituale e sta seducido por su papel spirituale. Qua abbiamo il conflitto con una morale sociale comune e il suo cuore. Quindi il sacerdote mi parla di decisioni ferme che lui vuole prendere e le situazioni che vivrà in questa settimana l'energia maschile sono situazioni di pressione che lo portano poi a realizzare qualcosa, che è come l'arco che più lo tendi indietro e più scocca la freccia lontano possibile. Sì, vediamo un po' queste altre. Qua sono le energie femminili che fanno cose grosse. Ma ripeto, le energie femminili non è una donna solo. Sono le energie femminili che coesistono in ognuno di noi. Poi in chi le sente di più, in chi magari medita di più, in chi magari ha un'attenzione cosciente spirituale maggiore durante la giornata, va a distruggere delle situazioni limite. Mi spiego? Ok. Abbatterle. Vediamo. Bambini, e qua abbiamo il sé di coppia e bambini, ci possono essere anche delle responsabilità di figli qua, col sacerdote che mi indica il papa, un po' responsabilità familiari. Fai uno sforzo. Wow, vero amore, questo è l'amore della tua vita, addirittura. Beh, qua abbiamo delle energie femminili, oppure l'energia femminile che coesiste in ognuno di noi. Nella misura in cui noi abbiamo trovato una persona o abbiamo connessione con una persona o stiamo con quella persona, qua l'energia femminile che è in ognuno di noi si rende conto di aver trovato un vero amore, quindi fa lo sforzo di andare, molte energie femminili, che ripeto possono essere anche uomini, vanno verso supportando anche, comprendendo il maschile. Magari ci sono responsabilità di figlio, altre responsabilità di altra natura, non lo so, però vengono comprese queste cose. Beh, in chi è più sviluppata l'energia femminile, qua abbiamo l'asso di coppia come prima carta, si renderà conto di un grande amore con il quale hanno a che fare. Per me non esiste l'amore della tua vita. Noi ce lo diciamo così per intenderci, passando a livelli superiori di consapevolezza, cosa stiamo comprendendo aprendo il quarto chakra? Almeno fin quando la Kundalini non inizia a stare stabile nel quarto chakra, che tutto è amore. Io ho avuto grandissimi amori, tutti erano veri amori, tutti sono gli amori della mia vita, i grandi amori proprio che ho vissuto, no?
Non aspetto il grande amore, se il grande amore è tutto, cioè non esiste. Cioè fondamentalmente la visione romantica che abbiamo quando abbiamo i chakra bloccati è una visione di possesso egoico. La visione romantica quando apri il quarto chakra è una visione che include il tutto, è una visione onnicomprensiva, una visione che non ti fa stare più male per amore, questo è il senso, perché tutto dipende da quanto sono bloccati i chakra. Cioè, la visione romantica della coppia che abbiamo quando abbiamo i chakra bloccati è una visione di possesso, è una visione gelosa, è una visione egoica. Tutta l'umanità sta viaggiando ancora così, eh? Cioè noi ci stiamo educando a un salire superiore a questo. Quando inizia questo qui Kundalini a stare in pianta stabile nel quarto chakra, allora tu provi una profonda compassione per gli amori che hai avuto, per l'amore che hai, includendoli tutti all'interno della manifestazione del tuo sposo celeste. Quindi qua come la decliniamo questa cosa? Ci sono energie, per esempio, femminili che hanno incontrato in una persona che le ha permesso di accendere la Kundalini molto forte. Allora ti dicono fai uno sforzo, vai oltre i tuoi limiti, usa questa persona per superare te stessa, fai appello alla bambina interiore per la quale non ci sono limiti, perché quello ti porterà il vero amore dentro di te che puoi condividere la tua interezza con l'altra persona. E con un livello di consapevolezza più alto noi leggiamo lui lei in questo modo, come deve essere letto. Ok? Ricorda, qua ci sono energie femminili che sono pionieri di questa bellissima visione e la porteranno con le persone che incontrano, d'accordo? Ok. Wow, detto questo ragazzi miei, anche qua abbiamo scritto un colossal. Io concludo qui, vi faccio un grandissimo in bocca al lupo, mi raccomando guardate i vostri segni zodiacali e ascendente soprattutto per il mese di aprile dove ci ho messo tutto, il rituale della buona riuscita e le pratiche e soprattutto qual è la tua missione animica in questo mese. Stiamo facendo un lavoro grandioso, vi abbraccio a una siamo una grande famiglia bellissima. Qui troviamo sempre il supporto per darci la mano l'un l'altra, capire che non siamo più ormai da sole a riscrivere la storia e a vivere in quell'età dell'oro di cui i grandi signori ci stanno accompagnando per riportarla in auge, per riportarla dentro il nostro cuore, affinché possiamo vedere tutta questa bellezza che era praticamente dietro ai nostri filtri. Ok? Detto questo, ragazzi miei ragazzi, io vi abbraccio profondamente, noi ci vediamo prestissimo e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!